Ben arrivata! Ciao, piacere! Piacere mio! Ti va di venire qui? Come hai fatto ad arrivarci? Mi sono tuffato! Non è vero! Hai ragione, è una bugia. Ma c'è una bugia anche più grande di questa. Hai una ragazza, vero? La bugia vera è… Mi dispiace, io… Io volevo solo… Ero solo curioso e volevo conoscerti. Per questo ti ho mentito. Mi dispiace. Come faccio a fidarmi? Sì. Sì!